Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Alla Villa Bellini di Catania un branco di bulli aggredisce a calci e pugni due giovanissimi e li scaraventa dalle scale. A Sicilia 24 parlano le madri delle vittime. Rafforzati i controlli interforze durante l'orario di apertura del parco. Nonostante i divieti, durante la movida di Palermo i mini market vendono alcol anche ai minorenni a qualsiasi ora della notte. Tanti giovani che evitano il centro per paura di molestie. Nuovo naufragio al largo di Lampedusa. Durante i soccorsi di un barchino dispersa una neonata di 4 mesi, è l'ennesimo caso. 20 anni di carcere per Rosalia Messina Denaro. La Procura di Palermo chiede una condanna pesante per la sorella del boss. Intanto gli ultimi fiancheggiatori restano in silenzio durante gli interrogatori. Un investimento di 8 milioni e 350 assunzioni. Parte la nuova era del polo di Termini Imerese che sarà rilanciato dal gruppo Pelligra. La guida di Confindustria Catania, Maria Cristina Busi, per la prima volta una donna al vertice degli imprenditori catanesi. La processione dei misteri di Trapani, lungo serpentone di sacri gruppi, maestranze e popolo attraversa le vie della città. Il rientro previsto per domani alle 14. Il Catania sprofonda al Massimino, i rossazzurri sconfitti dal Giuliano 3-2 in uno stadio a porte chiuse, sempre più vicina alla zona play-out. Zeoli resta in panchina. Dunque torna l'incubo bulli a Villa Bellini. I due giovanissimi sono stati pestati e poi scaraventati per le scale da una baby gang che ha agito indisturbata. Il racconto delle mamme angosciate per l'esperienza vissuta dai loro figli. Tonino De Mana. Schiaffeggiati, scaraventati dalle scale, poi presi a calci in testa ed ancora una volta a Villa Bellini, che sale di nuovo agli onori della cronaca dopo lo stupro di una tredicenne e l'aggressione al fidanzatino avvenuti il 30 gennaio scorso ad opera di un gruppetto di egiziani. A distanza di 2 mesi l'orrore si ripete, una violenza cieca e gratuita che ha visto coinvolti 2 ragazzini catanesi di 14 e 15 anni che stavano passeggiando ieri pomeriggio all'interno del giardino. E intorno alle 18:30 che si consuma la violenza, sembra che durante la camminata uno dei giovani abbia sfiorato un gruppetto che si muoveva in bici. Forse il pretesto per attaccare è a quel punto che il branco con accento catanese si scatena. La ragazza viene spintonata, aggredita e gettata dalle scale. Pochi attimi e tanta paura per le 2 vittime che trovano la forza e il coraggio di scappare. Corrono a perdifiato prima di incrociare 3 poliziotti delle volanti a cui in lacrime riferiscono la scena. Angosciato il racconto delle mamme delle 2 vittime intercettate davanti agli uffici della squadra mobile. Caro sindaco, caro consiglio comunale, cari uomini di potere, volete un giovane morto? Volete una giovane morta? La Villa Bellini è diventata una giungla. Mia figlia è stata presa a calci in testa, buttata dalle scale e così il suo amico. Dobbiamo e dovete intervenire immediatamente. Questi ragazzi sono dei poveretti, molto violenti, ci sono poche telecamere, non tutte funzionano. La polizia c'è la mattina ma non c'è il pomeriggio. Mio figlio è molto scioccato, adesso lui è arrabbiato perché dice che non è possibile che noi giovani non abbiamo dove andare, non sappiamo cosa fare, non possiamo uscire di casa. Ed ora tocca agli investigatori che stanno già visionando le immagini delle telecamere dei sistemi di videosorveglianza messi a disposizione dalla Polizia Municipale di Catania. E proprio oggi sono stati decisi ulteriori e mirati servizi di controllo del territorio intesi ad innalzare il livello di attenzione nei confronti di obiettivi sensibili nell'ambito del rischio terrorismo. Nel corso di una riunione di coordinamento delle forze di polizia in prefettura è stata inoltre disposta l'attivazione di un piano straordinario di controllo proprio della Villa Bellini attraverso l'impiego di pattuglie interforze che si manterranno costantemente operative durante gli orari di apertura. Andiamo adesso a Palermo. Durante la movida, nonostante i divieti, gli abusivi come i mini market continuano a vendere alcol a qualsiasi ora della notte. Sentiamo il servizio di Marco Gullà.
La movida che cambia a Palermo. Il nuovo regolamento penalizza soprattutto i locali in regola, favorendo invece gli abusivi come i mini market che di sera cambiano abito e diventano dei veri e propri pub dove si può consumare alcol a bassissimo prezzo. Il nuovo regolamento sulla movida vieta a tutti la vendita di alcolici dopo le 22, sia in lattina o in contenitori di vetro, ma i mini market gestiti per lo più da stranieri pur senza licenza restano aperti alla vendita. Il nuovo regolamento Movida è un atto forte da parte della nostra amministrazione nel limitare quello che è lo svolgimento delle nostre attività. Non è sicuramente la soluzione a quello che è il fenomeno della violenza per le strade, che è un fenomeno sociale in continuo aumento. La movida resta comunque selvaggia, come ci racconta questo ragazzo palermitano. Dipende dalla zona, dipende ad esempio testimonianza parlo per la mia ragazza, parlo per le sue amiche, loro non possono uscire non la sera, in generale il giorno, perché vengono sempre molestate, perché si sono moleste, e a me questa cosa già dà fastidio, a chi non darebbe fastidio. E poi sicuramente non mi fa piacere uscire in posti che potrebbero capitare cose spiacevoli, perché ci sono alcune persone, alcuni elementi che ultimamente sono sempre di più, che creano fastidio. 8 bambini lasciati soli in casa in un appartamento a San Cristoforo mentre i genitori spacciano droga al piano di sopra. Allertati da una segnalazione, gli agenti di polizia hanno trovato i bambini in buone condizioni di salute e hanno denunciato per abbandono di minori i genitori. Al piano di sopra hanno scoperto una sala gioco abusiva con 4 slot machine e 18 persone intente a giocare, per tutti maxi multa da 67.000 euro. C'è anche una neonata di appena 4 mesi tra i 3 dispersi nel nuovo naufragio avvenuto al largo di Lampedusa. È la 4ª tragedia del mare in una settimana. Manlio Viola. Ancora una tragedia sulle rotte delle migrazioni verso la Sicilia. C'è anche una neonata di 4 mesi fra i 3 dispersi finiti in mare durante le operazioni di soccorso ad una imbarcazione con una 50ina di migranti a bordo. Ad incrociarla è stato il veliero Trotamar 3 della ONG tedesca People in Motion. Una tragedia che ha un copione ormai noto: i soccorritori si avvicinano e forniscono giubbotti in attesa della guardia costiera, ma i migranti si agitano, si spostano tutti da un lato, l'imbarcazione si capovolge. L'equipaggio ha salvato 44 persone, ma 3 di loro, 2 uomini e la neonata di 4 mesi che viaggiava con la madre, non sono stati recuperati. 4 dei 44 salvati si sono sentiti male poco dopo e sono stati portati dopo lo sbarco al molo Favaloro di Lampedusa al poliambulatorio dell'isola. Gli altri 40 sono stati trasferiti all'hotspot di Contrada in Briacola. Intanto sono in corso le ricerche dei dispersi. Si tratta della 4ª tragedia del mare in una settimana. Il 25 marzo, dopo il soccorso di una nave cargo, 3 giovani sono finiti in mare e non sono mai stati ritrovati. Il giorno prima un 15enne della Guinea, finito in acqua, è stato considerato disperso. Il 23 marzo stessa sorte per una bambina di 15 mesi dopo un naufragio al largo di Lampedusa. I fiancheggiatori di Messina Denaro, arrestati 2 giorni fa, restano in silenzio davanti al GIP. Anche Massimo Gentile, l'architetto prestanome del boss, si è avvalso della facoltà di non rispondere. Intanto i PM della DDA chiedono 20 anni per Rosalia, la sorella del boss Messina Denaro. Emanuela Corsi. Massimo Gentile si è avvalso della facoltà di non rispondere nel corso dell'interrogatorio di garanzia che si è svolto in videoconferenza. L'architetto, arrestato 2 giorni fa per associazione mafiosa, secondo l'accusa avrebbe prestato l'identità al boss Matteo Messina Denaro e per conto suo nel 2007 aveva anche comprato una moto. Originario di Campobello di Mazzara, Gentile vive in provincia di Monza, dove gestisce appalti e opere finanziate con il PNRR per il comune di Limbiate. La Procura di Milano sta valutando adesso se aprire un'inchiesta proprio sull'attività svolta dal professionista siciliano. Ha scelto il silenzio anche Cosimo Leone, arrestato assieme a Gentile per lo stesso reato. Il tecnico radiologo dell'ospedale di Mazzara del Vallo avrebbe aiutato il capomafia malato ad effettuare un attacco e gli avrebbe fatto avere un cellulare durante il ricovero. Si è detto invece innocente Leonardo Gulotta, terzo arrestato, accusato di concorso esterno in associazione mafiosa. Ha messo a disposizione dell'ex latitante la sua utenza cellulare. Intanto i PM della DDA di Palermo hanno
chiesto 20 anni per Rosalia Messina Denaro, la più grande delle 4 sorelle del boss, accusata di associazione mafiosa aggravata e ricettazione. La donna è in carcere da marzo dell'anno scorso. Secondo i magistrati era l'alter ego del fratello. Solo a lei, tra i familiari, il capomafia aveva detto di essere gravemente malato. Una confidenza che poi è risultata fatale al latitante, scoperto e arrestato grazie ad un pizzino nascosto da Rosalia nella gamba di una sedia, contenente appunti sulla sua salute. Si è costituito alla squadra mobile della Questura di Catania il latitante Domenico Querulo, 43 anni, esponente del clan Cappello Bonaccorsi, che era sfuggito il 19 marzo scorso all'operazione Locu nei confronti di 41 persone accusate a vario titolo di associazione mafiosa e traffico di stupefacenti. Secondo le prime dettagli che si conoscono, l'uomo sarebbe rientrato dall'estero proprio per consegnarsi alla polizia. Un investimento di 8 milioni, 350 assunzioni, parte la nuova era del polo di Termini Imerese che sarà rilanciato dal gruppo Pelligra. Marco Carli. Con l'autorizzazione del Ministero dell'atto di cessione del ramo d'azienda di Termini Imerese della ex Bluetech alla Pelligra Italia Holding SRL, aggiudicataria della gara, è cominciata ufficialmente la nuova era del polo termitano. Nella nota del Ministero delle Imprese del Made in Italy, in cui si legge dell'autorizzazione del ministro Urso, sono chiariti ulteriormente modalità e tempi. L'assegnazione si inserisce in un più ampio progetto di rilancio del polo industriale di Termini Imerese. Il piano di Pelligra Holding è risultato l'unico pienamente rispondente alla disciplina di gara, con un'offerta di 8 milioni di euro e la prevista assunzione di almeno 350 dipendenti ex Bluetech, attualmente in cassa integrazione con garanzia di impiego per i prossimi 24 mesi. Pelligra Italia Holding è una partecipata italiana della Pelligra Australia. Il presidente del Catania, nel corso di un incontro in città di più di un anno fa, aveva parlato del suo gruppo e delle specializzazioni che lo riguardano. Si occupa di rigenerare aree dismesse trasformandole in poli industriali di ultima generazione. A Termini Imerese il business plan ha 2 fasi di intervento: la riqualificazione del distretto industriale da destinare a uso misto, commerciale e manifatturiero, e poi la diversificazione dei soggetti da inserire nel polo. Come detto, il progetto è di più ampio respiro e prevede anche connessioni con il porto termitano, che è stato potenziato e diventerà il principale scalo commerciale della Sicilia occidentale a partire da novembre. Il piano prevede lo sviluppo dell'interporto, atteso da 38 anni, consentirà di combinare differenti modi di trasporto, rendendolo un vero baricentro intermodale di una zona di produzione molto estesa. Maria Cristina Busi è la nuova presidente di Confindustria Catania e la prima donna ai vertici dell'Associazione Etnea degli Imprenditori. Eva Spampinato. Principi e valori saldi contraddistinguono il nuovo corso di Confindustria Catania, che riparte da una donna, Maria Cristina Busi Ferruzzi, e da una parola. Etica, grande etica. Da parte di tutti gli associati verrà pretesa una grande etica, perché la buccia di banana dell'ultimo presidente è stata una gran brutta scoppola, diciamo la verità. È inaccettabile anche nel 2024 si paghi ancora il pizzo. L'elezione di una donna a capo degli imprenditori rappresenta un punto di svolta, un segnale forte per l'intero sistema paese. Perché va a sfatare quell'impressione negativa sempre che c'è nei confronti delle donne del sud. Un messaggio non solo per Catania, non solo per la Sicilia, ma anche per tutta l'Italia. L'imprenditrice bolognese, ma catanese d'adozione alla guida della SIBEG, trova un tessuto imprenditoriale forte in cui Catania è la città capofila del sud-est. Il tessuto industriale catanese è tra i più sani in Sicilia. Io credo che con i finanziamenti e le agevolazioni che stanno arrivando che ci sarà senz'altro sviluppo e miglioramento. Dobbiamo solo metterci a tavolino e vedere le priorità e le emergenze. La Busi sta stilando i punti programmatici del suo mandato. L'Assemblea Generale dei Soci, che ratificherà formalmente l'elezione della Presidente e della sua squadra, è prevista entro il mese di maggio. L'iter burocratico per l'avvio dei lavori per il ponte sullo stretto di Messina ai nastri di partenza il prossimo 16 aprile alle 11 è stata indetta al Ministero dei Trasporti la conferenza dei servizi istruttoria. Si tratta del primo passo operativo che segna l'inizio delle attività per la messa a punto dei cantieri entro l'anno. A Ragalna sono entrate in funzione le telecamere acquistate da un gruppo di privati per contrastare incivili e piromani. Sentiamo Tonino De Mama.
sono state installate in tempi record e sono già funzionanti nel comune di Ragalna le 6 telecamere acquistate da un gruppo di imprenditori locali per salvaguardare gli oliveti secolari messi a rischio dagli incendi dolosi scaturiti anche dai rifiuti abbandonati lungo le strade al confine con Santa Maria di Licodia. Dopo la bonifica dei terreni, in queste ore è stata completata l'installazione dei sistemi di videosorveglianza. Ad effettuarla è stato direttamente l'assessore alla protezione civile Andrea Corsaro. Grazie ancora ai proprietari che hanno donato le telecamere, ringrazio l'assessore Caliò per l'aiuto materiale nel montaggio delle telecamere e il vice sindaco per aver promosso l'iniziativa insieme ai proprietari. E tirano un sospiro di sollievo gli imprenditori e gli stessi cittadini che adesso hanno un fedele alleato per stanare piromani ed incivili. La regione siciliana costituisce una cabina di regia per Agrigento, capitale della cultura 2025, per controllare la spesa dei fondi stanziati, un'iniziativa mai adottata in precedenza. Davide Sardo. Probabilmente saranno 10 come inizialmente previsto nella finanziaria, ma da adesso in poi la Regione intende sovrintendere sulla spesa dei 5 milioni di euro finora stanziati per l'evento Agrigento Capitale Italiana della Cultura 2025. Tanti malignano che si tratti di una mancanza di fiducia, di uno sgarbo politico, ma sono ovviamente delle opinioni. Concretamente, invece, su iniziativa del presidente Schifani e dell'assessore ai beni culturali Scarpinato, è stato costituito un gruppo di lavoro, una sorta di cabina di regia, sull'evento Agrigento 2025 con compiti di indirizzo strategico e amministrativo. I componenti sono 5, di cui 3 delegati da Schifani, dall'assessore regionale Scarpinato e dal sindaco di Agrigento Miccichè. Poi il presidente della Fondazione Agrigento 2025 Giacomo Minio e poi il commissario del Consiglio del Parco dei Templi Giuseppe Parello. Il decreto di istituzione di tale gruppo di lavoro prevede che entro il prossimo 30 giugno dovrà essere presentato l'elenco delle iniziative da organizzare per l'evento con i 5 milioni di euro stanziati dalla Regione. I progetti delle iniziative dovranno essere redatti e approvati secondo le modalità previste dalla vigente legislazione. In riferimento alle iniziative da organizzare, nel decreto si legge anche che le iniziative saranno contraddistinte da elevato e riconosciuto livello. Dunque il messaggio sussurrato dalla Regione ad Agrigento su risorse e iniziative è, come per i farmaci, leggere attentamente le avvertenze prima dell'uso. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo tra pochissimo. La processione dei misteri di Trapani lungo Serpentone di sacri gruppi, maestranze e popolo attraversa le vie della città. Il ritorno alla chiesa del Purgatorio è previsto per domani alle 14. Laura Spanò. È in corso a Trapani per le vie della città, affollate di curiosi, di fedeli, di grandi e di piccoli, in un miscuglio di cera calda, incenso e fiori freschi, di note triste e vocio di bambini, la processione dei misteri, la più lunga per durata in Italia, ben 24 ore senza interruzione fino a domani. La processione è iniziata alle 14 dalla chiesa del Purgatorio, sede dei sacri gruppi tutto l'anno, con l'uscita del primo dei gruppi, la separazione, che ha iniziato il suo percorso per il centro storico della città, seguito da tutti gli altri gruppi in ordine di eventi. Ogni gruppo di Stato è gestito da una maestranza diversa ed è accompagnato da una processione di fedeli di tutta l'età. A scandire il passo di ogni gruppo sacro una diversa banda musicale che suona marce funebri scritte da autori siciliani. Dopo la mezzanotte la parte della processione umana si scioglie e rimangono solo le statue vestite e arricchite da gioielli che risplendono alle luci del lampione della città e illuminate dai cieli con i massari, coloro che portano a spalla i misteri con il cosiddetto movimento di annacata durante i momenti musicali. E dopo una notte trascorsa tra le zone più antiche della città, attorno alle 8 di sabato i misteri con i processionanti iniziano il loro ritorno a casa. L'ultimo gruppo entra in chiesa alle 14 ed è allora che il vescovo benedice tutti, le maestranze, i processionanti, i musicisti, il popolo, e si chiudono le porte della chiesa con grande emozione, salutando i misteri all'anno successivo. E la Sicilia si conferma una delle mete preferite dai turisti in questo weekend pasquale. Vediamo il servizio.
20 milioni di persone in viaggio, la metà dei quali in Sicilia, Campania e Puglia. Pasqua diventa il traino della stagione turistica. Nell'isola, nel periodo che va dal 30 marzo al 2 aprile, è previsto un aumento di presenze dell'1,5% in più rispetto allo scorso anno e sono soprattutto presenze straniere a crescere. Il dato emerge da un'indagine condotta al Centro Studi Turistici Firenze per Confesercenti. Il 59% delle presenze turistiche in Sicilia sarà di stranieri, una percentuale in deciso aumento rispetto agli ultimi anni. In leggera flessione, meno dell'1% invece gli spostamenti interni, complice la riduzione del potere d'acquisto che incide su budget e scelte di consumo. A Catania le previsioni indicano un incremento degli arrivi complessivi del 6,78% rispetto al 2023, con un aumento delle presenze del 4,96%. Sono oltre 200.000 i passeggeri, di cui 143.000 nazionali e 89.000 internazionali, che transiteranno dall'aeroporto di Catania per la Pasqua. Numeri in crescita in tutte le città siciliane, con Taormina che registra un tasso di riempimento degli alberghi dell'80%, in centro le strutture sono tutte aperte. Taormina sold out non completamente, il 20% ancora è disponibile anche per prenotazioni last minute, quindi dagli alberghi a 5 stelle fino alle piccole strutture ricettive e anche ai bed and breakfast. Con la Pasqua arrivata troppo presto rispetto agli anni scorsi, il grosso dei turisti è atteso però per il ponte del 25 aprile. Sul fronte medio si prevede un weekend soleggiato su tutta l'isola, con temperature massime anche superiori a 22-24 gradi per la presenza dello scirocco, soprattutto sul versante tirrenico della Sicilia. Ci fermiamo ancora, c'è una pausa e poi torniamo per parlare del crollo del Catania in classifica. Tra poco. Eccoci alla pagina sportiva. Il Catania perde in casa con il Giuliano e continua a crollare in classifica. Zona play-out sempre più vicina ed errori in serie che si ripetono ormai da una stagione. Marco Carli. Catania da incubo per gli errori che si continuano a ripetere, per la zona play-out ad un passo dopo la sconfitta col Giuliano, per i numeri 15 partite perse in campionato, per gli episodi che raccontano di una squadra confusa, atleticamente debole, in una sola parola, in crisi. Zeoli è chiamato a comprendere per l'ennesima volta come porre freno all'emorragia. Io sono consapevole dove sono e com'è la situazione. E c'è un lavoro da fare, ma tanto lavoro soprattutto sull'autostima dei ragazzi. La squadra non tornerà in ritiro in vista del ritorno della finale di Coppa. Ci sarà comunque da esaminare gli orrori del secondo tempo col Giuliano. Dopo il vantaggio repentino di Cianci, nella ripresa i rossazzurri crollano. L'1-1 vede un Furlani incerto e una difesa poco attenta. Il gol del vantaggio di Ciuferri parte addirittura da una rimessa laterale lunga su cui il Catania si fa trovare impreparato. Poi dopo la rete del pareggio di Bois, ecco l'ennesima disattenzione con Salvemini che su cross dalla tre quarti brucia ancora tutti. A condire il finale l'espulsione di Cicerelli ed errori arbitrali che penalizzano gli etnei. Ora ci sono 4 partite di campionato e una di Coppa per non precipitare all'inferno e per salvare almeno l'onore. Ti accorgi di questi alti e bassi, questa costanza, questi 90 minuti benedetti, 90 minuti che sarebbe la normalità, e a livello di attenzione non c'è. Impegno sulla carta proibitivo per il Messina, che domani pomeriggio gioca in Campania contro la Juve Stabia, lanciata verso la promozione in Serie B. Assenti gli squalificati Manetta e Frisenna. Sergio Colosi. Non è esattamente la partita ideale per riscattarsi. Contro la Juve Stabia, capolista imbattuta al Menti, dove ha subito appena 3 gol in 16 incontri e in attesa della matematica per la promozione in Serie B, il Messina insegue un risultato positivo per avvicinarsi alla salvezza. Dal sogno dei play-off all'obiettivo di evitare i play-out, il passo è stato breve per i giallorossi, con appena 2 pareggi conquistati nelle ultime 4 giornate, completate dalle sconfitte al Francoscoglio contro Crotone e Foggia. La squadra di Modica gioca meglio in trasferta, dove nelle ultime 9 gare è maturata una sola sconfitta, a Giuliano nel recupero. Assenti gli squalificati Manette e Frisenna, fermati per un turno. Problemi in difesa, mentre a centrocampo, tra Giunta, Firenze e Civilleri non mancano le alternative. In attacco tutto ruota attorno alla presenza di Plescia. In questo caso l'escluso potrebbe essere Ragusa. Nei 13 precedenti, 2 pareggi, 8 successi dei campani e 3 del Messina.
Messina, che non vince addirittura dal 1952, eccezione fatta per il 2-3 in Coppa Italia nell'agosto 2021. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.